Ed ecco le tre cose da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. Una delle tre cose va assolutamente fatta prima della fine del mondo. Stessi territori sono anche quelli di Go 2025. Abbiamo fatto alcune scelte e partiamo con la prima scelta di oggi. La prima cosa da fare, eccola qua, siamo in quel di Gorizia, in questo caso Piccolo Opera Festival Risvegli. Sta facendo una serie di concerti a Gorizia, c'era qualche sabato fa. Stiamo parlando naturalmente di questa domenica. Come vedete, questa è la locandina Piccolo Opera Festival Risvegli Prebugnania, e andiamo a vedere la scheda di promoturismo. Anche domenica 16 luglio Palazzo Coronini Kronberg, Piazza Vittoria e Piazza Transalpina a Gorizia. Questa è la scheda di promoturismo. Eccola qua, descrizione: ritorna il Piccolo Opera Festival che si svolge nei più bei luoghi del Collio Birda e del Goriziano tra il 21 giugno e il 16 luglio, con 16 appuntamenti tra musica lirica e cameristica ospitati nei parchi, nelle dimore storiche e nei castelli più belli della zona. Eccola qua la descrizione per questa domenica. E qua domenica 16 luglio, ore 18:30 Piazza Vittoria, ore 20 Piazza Transalpina, il suono di due città. Questa è la descrizione di promoturismo, concerto itinerante della Go Borderless Orchestra con un programma a sorpresa dedicato alla condivisione e alla fratellanza. La serata sarà l'occasione per raccontare la genesi della Go Borderless Opera, la cui prima esecuzione assoluta è attesa per settembre, commissionata dal festival a due artisti under 35, per l'Italia Sara Kaneva e per la Slovenia UI Marko Zerovnik, che proporranno rispettivamente Radice, Posizione, Distanza e Davanti alla legge da Kafka, un dittico operistico frutto di una residenza dei compositori nel territorio di Gorizia e Nova Gorica, alla ricerca della storia, dell'identità, del tessuto sociale e culturale delle città. Per maggiori informazioni il telefono 389 0295 464, anche WhatsApp, una mail info@piccolofestival.org. Calendario completo dei concerti su https://piccolofestival.org. E questa è la prima cosa da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. Andiamo a vedere la seconda cosa da fare nei territori dell'antica contea di Gorizia, che sono anche quelli di Go 2025. Siamo a Monfalcone, estate al Museo della Cantieristica di Monfalcone. Questa è costruire tra ieri e oggi. Domenica 16 luglio al MUCA, il Museo della Cantieristica, ore 17, come vedete, Museo della Cantieristica a Monfalcone. Descrizione: attività nell'ambito della rassegna Monfalcone Estate 2023. Costruire una nave tra ieri e oggi, laboratorio didattico per bambini da 6 a 10 anni. Per info e prenotazioni 0481 494901 oppure info@mucamonfalcone.it, organizzato dal Museo della Cantieristica di Monfalcone e dal Comune di Monfalcone. Con la qua estate al Museo della Cantieristica di Monfalcone al MUCA. Questa è la seconda cosa da fare. Andiamo a vedere, e la terza cosa da fare è il mercatino dell'antiquariato, ma a Gradisca di Sonzo. Eccola qua la scheda di promoturismo. Come potete vedere, la terza domenica del mese nel Parco della Spianata e in Viale Regina Elena. A Gradisca di Sonzo c'è anche il sito del comune di Gradisca di Sonzo. Descrizione: esposizione mitteleuropea dell'usato. Ogni terza domenica del mese il centro di Gradisca ospita le bancarelle del mercatino dell'usato. Il mercatino gradiscano è uno dei più forniti d'Alpe Adria, con più di 200 espositori provenienti non solo dal Friuli Venezia Giulia, ma anche da Veneto, Emilia Romagna, Austria, Slovenia, Croazia, Polonia e Ungheria. Organizzato dall'associazione Gradisca di Gradisca di Sonzo, responsabile dell'organizzazione Paolo Mucchiut. Il cellulare è 347 4848 06.
4. Questa è la terza cosa da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. Sia destra Isonzo che sinistra Isonzo sono coperte e il Gradiscano è anche un po' baricentrico. Per quel che riguarda la nostra puntata abbiamo finito, sì, non abbiamo altro, quindi vi ringraziamo di essere rimasti con noi. Se avete qualcosa oltre alle trasmissioni televisive potete anche prendere appunto, se vi è sfuggito qualcosa, sulla nostra pagina Facebook che vedete qua sopra, e se passate sulla nostra pagina Facebook e ci lasciate un like ci permettete di tenere compagnia sempre a più persone. È tutto per il momento, noi abbiamo finito, noi ci rivediamo la settimana prossima, stesso posto, stessa ora. Ciao!